Autonomia del Veneto, nuovo rinvio. Secondo lei ce la danno? Tanto lo sapevamo che fa così. Con io voi, non noi altri. Che altri? Vabbè, un rinvio a volte arriverà da qualche parte. Secondo lei è fiducioso, insomma? Sì, bisogna sempre avere fiducia. La solita fregatura. Secondo lei cosa deve fare adesso il Veneto? E niente, deve continuare a battere finché si può. Come al solito, non cambia niente. Ma secondo lei ce la danno? Non credo. Perché? Io ho massi interessi sotto. Noi siamo fortunati che abbiamo Zaia, però con brutte sensazioni. Anche brutte sensazioni. Sì. Penso che la stanno tirando troppo lunga, visto che era una cosa che dovevano fare già gli anni scorsi, e penso che sia giusto che ogni regione sia autonoma e che gestisca i propri soldi in base ai redditi e tutte quelle cose che vanno. Che è inutile avere tante regioni che non sono autonome e poi ci sono solo delle regioni che pagano per gli altri, quindi non ce la danno, non ce la danno. Perché? Perché ci sarà, perché adesso sì, avrà la sua forza il Salvini, però d'altra parte anche il 5 Stelle avranno le loro forze. E quindi insomma tutto rinviato oppure proprio cancellato? Rinviato, secondo me. Insomma, però è tanto che dicono sì, autonomia, però Di Maio... Secondo lei Zaia a questo punto cosa deve fare? Deve battere il martello. Ma qualcosa ci daranno sicuramente. Non so se tutti gli articoli, però... Ma secondo lei alla fine ce la danno o no questa autonomia? Mi spero di sì, che Salvini abbia dei cocumeri grossi.